Mario Trevi nasce il 2 novembre 1941 a Melito di Napoli, in Campania, in una famiglia modesta. Fin da giovane si avvicina alla musica. Il suo talento viene subito notato, si esibisce alle feste popolari e nei locali, sviluppando uno stile emotivo e intenso, tipico della tradizione napoletana. Negli anni 60 ottiene il vero successo. Partecipa al Festival di Napoli e incide numerose canzoni drammatiche e sentimentali, vicine al genere della sceneggiata. Diventa uno dei grandi interpreti della sceneggiata napoletana insieme a Mario Merola, con brani iconici come Zappatore, Carmela è una bambola e Io Testamento. Incide centinaia di canzoni, tra cui Indifferentemente, Lacrime napolitane e I Malafemmena. Le sue interpretazioni intense conquistano il pubblico. Oltre alla musica, recita in film e programmi televisivi, diffondendo la sceneggiata napoletana e consolidando la sua popolarità, diventando un punto di riferimento